E anche questa settimana siamo alla volata finale, in chiusura di trasmissione, lo facciamo in piena attualità. Stamane CNA, la Confederazione Nazionale degli Artigiani, ha presentato un nuovo report che riguarda il settore degli appalti, ma nel corso di questi minuti di chiusura parleremo anche del report precedente che riguardava un discorso spinosissimo come quello del credito. Parliamo di appalti. Allora, nel report presentiamo i dati che riguardano i primi 8 mesi del 2023 e anche facciamo un'analisi del periodo estivo, quindi l'andamento dei bandi di gara per quanto riguarda luglio-agosto. Il periodo estivo abbiamo avuto una leggera contrazione di circa il 10% rispetto all'analogo periodo dell'anno precedente, però dobbiamo dire che i primi 8 mesi del 2023 sono stati davvero eccezionali perché tocchiamo un livello storico di 1,9 miliardi, cioè praticamente negli 8 mesi del 2023 superiamo l'annualità, i 12 mesi del 2022 che erano stati con circa 1,76 miliardi, era stata un'annata eccezionale. Con una crescita del 40%? Sì, abbiamo avuto, per quanto riguarda gli 8 mesi, abbiamo avuto un incremento del 40% del numero dei bandi di gara, ma in termini di 95%. il più 95%. Ora nel report ovviamente parliamo anche degli elementi, diciamo, un po' di criticità e soprattutto della contrazione che nella pausa estiva avevamo preventivato ed era attesa, non solo perché d'estate c'è sempre da parte delle stazioni appaltanti meno dinamismo, ma anche e soprattutto sapevamo dal 1° di luglio del 2023 è entrato a regime in vigore il nuovo codice degli appalti e questo ha creato inevitabilmente dei problemi con le stazioni appaltanti che sono dovute adeguare alle nuove regole, soprattutto da un punto di vista della qualificazione. E in parte scontiamo anche gli elementi di criticità che sono quelli noti, che riguardano una parte di bandi che sono stati aggiudicati precedentemente con dei prezzi non più congrui e poi anche la difficoltà delle imprese di trovare manodopera e di acquisire anche i materiali. Una vostra riflessione sulla rivisitazione del codice degli appalti? Ma il codice degli appalti punta stavolta, l'elemento centrale è la semplificazione e quindi si è puntato molto sulla semplificazione proprio per consentire al sistema Italia di dar corso quindi di poter organizzare e spendere le risorse straordinarie che anche nell'ambito delle infrastrutture sono previste dal PNRR. Ci sono alcuni elementi di criticità, però l'imperativo era ovviamente spendere queste risorse che sono eccezionali e quindi servivano anche delle forzature rispetto all'assetto precedente e quindi per consentire che effettivamente nei prossimi 2 o 3 anni di spendere le risorse. Noi ci auguriamo davvero che le modifiche che sono state introdotte consentano di conseguire questo obiettivo, perché se non usiamo bene i soldi del PNRR ovviamente falliamo una fase che abbiamo detto tutti è storica. Andando a guardare il vostro report, ci accorgiamo che nel momento della crescita registrata nella prima parte del 2023 sono protagonisti assolute le regioni meridionali. Sì. La Sardegna al 4° posto e prima della Sardegna abbiamo Campania, Puglia. Sì, c'è stata, dobbiamo dire che la Sardegna nel panorama delle regioni italiane si colloca in una fascia, come dire, intermedia, siamo al 7° posto,
per quanto riguarda il numero di gare appaltate, ma al quarto da un punto di vista del valore, e quindi c'è un dinamismo molto forte. Anche il sistema meridionale sta molto operando con le stazioni appaltanti che si stanno dando da fare per poter seguire i flussi di spesa del PNRR, che sono ingenti e quindi sottopongono tutti a uno stress. Quindi ci auguriamo davvero che questo processo continui con questo livello di intensità, perché questa è la condizione per poter conseguire gli obiettivi che ci siamo dati. Parliamo adesso del mondo del credito. Voi partite nella vostra presentazione con le prime due righe che sono assolutamente allarmanti. Fate l'esempio della richiesta di un finanziamento di 500.000 euro da parte di un'impresa artigiana che in 10 anni dovrà pagare 164.000 euro di interessi, mentre prima dell'inflazione erano 49.000. Sì, abbiamo una forbice in solo 2 anni per la richiesta di un finanziamento dell'importo a cui lei faceva riferimento di 115.000 euro. E nel report facciamo anche un altro esempio che in maniera molto plastica dà conto della condizione, quindi di incremento dei tassi, e quindi che inevitabilmente poi producono questi effetti. Quindi per un finanziamento di liquidità di 100.000 euro rimborsabile in 3 anni, quindi in 36 mesi, noi abbiamo un costo aggiuntivo di oltre 4.000 euro. Quindi siamo di fronte a un fenomeno molto forte di razionamento del credito, e segnaliamo come l'aspetto più preoccupante è quello che ha visto nell'ultimo anno il sistema bancario quindi aumentare in maniera così rapida il costo del denaro, e questo ovviamente si scarica sul sistema produttivo con questi elementi. Segnaliamo che il tasso medio di riferimento ha toccato il 7,4%, è un tasso che riguarda l'universalità delle imprese, ma se prendiamo le imprese di piccola dimensione, qui il riferimento sono le fasce di Banca d'Italia, al di sotto dei 20 addetti, l'impresa di piccola dimensione, ma sotto questa fascia c'è praticamente la totalità del sistema produttivo isolano, il tasso di riferimento è del 10,2%, per le grandi imprese del 5,4%. E quindi da qui il nostro allarme, perché la fase che dovremo vivere da un punto di vista del costo del denaro è una fase di grandissima preoccupazione. Abbiamo un effetto di razionamento che mette a rischio la sostenibilità aziendale, quindi abbiamo imprese che sono a rischio default, e parliamo di migliaia di imprese. Rimanendo sull'entità del tasso, voi avete calcolato nel vostro report che in Sardegna il denaro costa 1,5 punti percentuali in più. Questo è il gap che noi abbiamo in termini di media rispetto al resto delle regioni italiane. Poi li indichiamo, ci sono alcuni settori, per esempio il settore dei servizi, dove la differenza è di 1,8 punti percentuali. È una condizione, questa sorta di anomalia negativa, che vede la Sardegna praticare per le piccole imprese i tassi più alti, è una condizione che noi registriamo da diversi anni, e in situazioni come questa, con picchi così elevati, la regola viene confermata. Ammesso e non considerato che l'imprenditore per necessità debba adeguarsi a questo costo elevato del denaro di questo momento, ha anche difficoltà ad averlo da parte dell'istituto di credito. Assolutamente sì, perché siamo in una condizione di restrizione. Tra l'altro occorre anche dire che si è chiusa tutta la fase pandemica, qui entrano in campo il discorso delle garanzie, comprese le garanzie statali, che in quel periodo, in quel biennio, sono arrivate anche copiose, e quindi la fase che si apre è una fase che vedrà le imprese ovviamente chiamate alla restituzione di quei finanziamenti presi con controgaranzia statale. E quindi a questa fase si sommano poi tassi così alti che sono arrivati con questi elementi di rapidità, e quindi impattano sul tessuto produttivo e sulle famiglie, e questo è indice, lo viviamo ovviamente, di una contrazione. Tutto questo produce un rallentamento della crescita economica. Siamo alle conclusioni, stanno per partire i titoli di coda.
una riflessione di questa situazione in cui ci troviamo. Il Consiglio regionale che sta lavorando pochissimo, si parla soprattutto di quanto accadrà in febbraio, soprattutto di elezioni. È una fase di stallo che dovrebbe preoccupare il vostro mondo, quello dell'impresa? Assolutamente sì, abbiamo vissuto nel corso di queste ultime settimane una condizione di immobilismo. Solo nei giorni scorsi è stato pubblicato sul Buras la manovra, come dire, del collegato alla finanziaria. I nostri voti perché in questa fase venga costruita in tempi davvero rapidi una finanziaria che consenta di poter spendere le ingenti risorse che la Regione tiene ferma da mesi, e questo è esiziale e sarà ovviamente uno dei banchi di prova, perché il prossimo anno siamo chiamati ovviamente a spendere risorse importanti. Se non riusciamo a fare questo rischiamo ovviamente di avere un contraccolpo economico molto forte e quindi di avvitarci in una crisi economica e occupazionale che dobbiamo assolutamente evitare. Grazie davvero Francesco Porcu per l'ospitalità. Noi ci rivediamo tra 7 giorni. Grazie ancora. Grazie a voi. Panorama Sardo, in collaborazione